Per le due e mezzo, non stia! Per le due e mezzo, ci viene daio di un pantalone! Suona, suona! Mi! Anche il buttante! Suona! L'altra volta, con Becafona... Mi stava a farlo di Becafona, questo così! Ah, perché la volta di qua arriva, ci vogliamo... Eh, buon cazzo! Oh, ma quel cazzo di Becafona là non funziona! Ah, no? No! Minchia, questo è fai film!